Che noia, la noia, sentirsi vicini, abbracciati, staccarsi impossibile, scindersi forse nel pensiero, no, non voglio solitudine, è una spada conficcata dove brucia il silenzio, impossibile aprirsi, donarsi, parole, parole, parole e sentimenti, trappole, il suono non produce, ora ti sento concreta e tutto con noi, di noi parla, la strada, calli di sassi quadrati, levigati, sbattuti nell'inquietudine di questo amore, suono, amore e suono, suono di passi, irreproducibile sentimento e ora in me insegna luminosa sulla strada, il tuo braccio soffre, non offrirti ancora, fermati, l'immagine affiora nell'acqua, viva, si scinde, ritorna, si scinde, non possiamo andare avanti così, sì, sono felice, immagine riflessa nell'acqua, occhi appassionati, lo sguardo smarrito, offeso, mi pento, ora quasi infelice, felice di nuovo, lo sento, ti sento, sospiro felice, come nei sogni, ti vedo di nuovo, io soffro nel viso, le mani abbracciarsi, che noia.